Musica Ma sicuro che... lei lo vuole. Ti prego, mi devi dire che... Oh no, sei sincazzato! Oh, dai, raga! Fermi, raga! Dai, glielava a farlo segnare! Bravo! Ma oggi ho peccato Adriano. Pallo però, padre! Sto lavorando, non mi rompere il cazzo. Sentiamo le indicazioni, sentiamo le indicazioni! Il portatore di palla! Io! Tagli ai portieri, va bene! Ma io le palle, se lei mi chiedesse. Ma davvero, ieri ha preso con uno. Mi guardavo negli occhi e gli chiedi, tu sei malato. Ma invece, chiama Fabio. Fabio. Organizzati su qualcosa da fare adesso. Tipo che lui lo chiami e dice, guarda, ce ne sta un'altra, però è undici e mezza, devi rimanere più la nuova. Una cosa del genere. Che? Hai preso? Non la brotta un po'? Eh no. Eh che foda questo? E eh che fanno bene? Agis, agis, ti fai scelto, o stessi ruoli tu e la tua? Guarda. Stamppone, no, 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 no. Vai, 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 vai. No, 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 no. Tu, a casa solo? Prisa! Oh, mamma mia! Come no, oh! No, segnalo, eh. Bella tì, bella tì, bella tì. No, no, sbagliato, tu stiamo in là, va bene. E tagli? Che c'è? Ah, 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 che c'è? Bravo, di chi è la tì. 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 Mamma mia, Sandrino bello, umido. Sandrino desce, eh. Ah, che c'è? Ah, che c'è? Ah, che c'è? Ah, che c'è? Dentro? Non so se mi spero, con te un po' di... Mamma, Sandrino è stato... Allora, adesso avessi qua. Allora, aspetta, ti dici in dieci, io. Ti dici in quattro. Tagli e palle, è aggressivo. A quattro zampe, metti, metti da quattro zampe. C'è uno solo, eh? Vai! A quattro zampe, metti da quattro zampe. Ehi, dai, dai, dai. Tagli e palle. Vado là, bello mio. Vado giù. Vai qua. Bella lì. Eh! Ma qua ho vinto. Tornetto domani mattina. Bello. ti fai un po' il papa bravo balli Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.